Ok quindi nell'episodio precedente vi ho trollato perché lo sto registrando subito di fila ragazzi Perché ho detto che la seconda parte che continuava in realtà l'ho bloccato sul colpo ragazzi Però quindi siamo di nuovo qui Ho un problema però ragazzi Nonostante che avesse lasciato il gioco praticamente aperto nella rama Gli sapete come funziona Sfortunatamente me l'ha risettato quindi Eh quindi ci tocca Ecco ci conta come se Re fosse morto ragazzi Gioco di merda Ok andiamo avanti Ok abbiamo perso l'effetto super figo peccato Quindi voglio durare minimo 40 anni e vedere cosa succede ragazzi Cioè si so già che succede a 40 anni però c'è una roba che volevo vedere in più ragazzi Quindi il messaggio dice un kraken è stato visto Ok io dico preghiamo così la chiesa è felice I baroni da destra si stanno aggruppando sotto la bandiera di un terribile lord della guerra Dobbiamo inviare l'esercito? Io dico di sì ragazzi anche se già mi costerà un po' di soldati Dovremmo andare assieme al festival dell'estate Eh non potrei invitare alcuni dei miei carini amici per intrattenere i tuoi visitatori straniere Questo qui è il modo migliore di poter finire la guerra Io gli dico di sì perché siamo tutti più felici Potremmo smembrare Ok sì ancora puretto coso in nostro giulare Vattene via vattene a nascondere dal popolo Ah se io il cane se io gli dico sono d'accordo la gente si incazza La chiesa e l'esercito si incazza quindi gli dico per forza seduto Mi piacerebbe poter dipingere il tuo ritratto mio lord Io gli dico fa pure sì Un tipo grassoccio Con una barba finta E un cappuccio rosso Sta dando dei regali ai bambini random In delle strade Pedofilia E qua posso dire non me ne frega niente Io pensavo che la gente piacesse in realtà no Quindi chiamo subito il mio esecutore per giustiziare Il mio giustiziere è questo tipo qua Si scopre che era giustiziere Come sapevi che ero io Io volevo soltanto dare degli abbracci Delle gratis dell'amore ai bambini Ai bambini carini Dovrei pagare per questo No io gli dico sei un tipo strano Il messaggio dice Un villaggio a est Ha creato un golem No way impossibile Generale Così facendo il popolo mi so bene Master Avanzor sta conducendo Stranissimi esperimenti La sua presenza d'accordo È una blasfemia Io gli dico di Di no ragazzi Perché se no la La chiesa va troppo su C'è stato una Come cavolo si dice Un'evasione di massa della prigione Dove abbiamo bisogno di organizzare Un party di ricerca Io gli dico di no porca troia Se no l'esercito non mi basta Il cane mi invita a seguirlo Ok ok Portami al bosco In una parte dimenticata del dungeon No ti fotti Perché qua Ci porta nella foresta Bene ok Troviamo il fungo Mangia il fungo Abbiamo il coso gratis Un convento di suori Ancora con sta roba qui Perché dovevi interessarmi Il re dell'ovest Sta afferendo dei soldi In cambio Una piccola parte Della nostra nazione Sì ho bisogno di soldi Disperatamente I paesani sono rivolta Grandi gruppi di persone Stanno risaccando la capitale Io No abbiamo bisogno Di rinforzare Dobbiamo rinforzare L'esercito ragazzi Bene Così facendo Siamo abbastanza stabili Messi abbastanza Non siamo messi benissimo Ma siamo abbastanza soldi Stabili Abbiamo bisogno Di difese migliori I barbari dell'est Stanno Stanno avvicinando I confini del nostro regno Io gli dico Cavolo Però no Ci va troppo giù L'esercito Ok Abbiamo soltanto 5 monete Ragazzi Siamo messi in strada Merda Ho sentito Di strani rumori Nel castello La notte scorsa Dovremmo farci più guardi Gli dico Di no Il popolo è sacrificabile Ma i soldi no Mio signore Ti piacerebbe Cacciare Di Maiali Selvaggi Io ho detto di si Hai sofferto Oh mio dio Hai sofferto Di un Orribile incidente Durante la caccia Di cinghiali Selvaggi Qua ci sta Robert Baratone Ragazzi Stai sanguinando Molto Chiamate un dottore Ok Sono andato a puttare Mio lord Ho dovuto Devo tagliarti il braccio Fallo L'altra corta E rovinata E vaffanculo Il nostro nome È diventato un insulto Ancora Bene Bene Gioco Gioco di merda Qua voglio giocarlo Facendo la voce da papyrus Ragazzi In modo da fare Decisioni stupide E poi poter Poter gridare Questo gioco Questo gioco fa schifo L'ultima ragazzi Poi vado avanti Per conto mio Finché non trovo Il diavolo Ragazzi Un grande fuoco Sta distruggendo Il nostro castello Mio lord Bene Bene Io dico Salva Salva Come dire Salva Salva L'esercito I minatori Stanno rifiutando Di lavorare in miniera Voglio un momento I minatori Possono farsi fottere Le tue persone Nel nord Sono superstiziosi E Cazzate varie Dovremo costruire Più chiese No A pochi soldi I baroni Dall'est Ci stanno attaccando Riusciremo a sopravvivere Solo Reclutando la popolazione Ok Va bene Abbiamo l'esercito Messo bene Almeno E No No Non pensavo Ad essere giocosti D'altra popolazione Oh grazie a dio Il Come si chiama Il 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 barn Come dire Il fienile Ci Ci salva Da queste Se la popolazione Va troppo giù Il fienile Ci salva Il fienile Provederà A darci Cibo Ma per favore Abbiamo bisogno Di rinforzi Dobbiamo Abbiamo bisogno Di rinforzi Dall'esercito Io dico Di sì Così l'esercito Va su Ma il popolo Va su Cioè l'esercito Va giù Il popolo Va su E ora Sono stabili Ok Mio signore Siamo sotto attacco I mendicanti Stanno invadendo Dalle nostre strade Gettateli fuori Vedo centinaia Di barche Piene Di arti Di uomini Arti E Alti E che cazzo è Non lo so Posso chiamare generale Oppure Tutti noi abbiamo Le nostre fantasie Sembra che i miei consigli Non siano Di tuo gradimento Tu lo sai Chi Come dire Tu lo sai Chi regna Sopra gli uomini E il re Io so Che c'è Dio Io posso dire Sì lo so Cioè Dio Oppure Certamente Non t'è Io dico Le chiniamo Il culo Così siamo Tutti più felici Ti piacerebbe Sposare una giovane Precipessa Sì Bene Siamo già Novi anni Nel potere E I pop Le persone Stanno a paura De Goblin Chi dovrebbe Prendersene cura Io dico Ma Te Dai che se il popolo È alto Possiamo tassarlo Le regioni Montasnose Vicino Al nostro confine Sono Sono praticamente Corrotte Sono barbariche Potremmo Mandare Sir Cedric A governare Quella regione E fargli pagare Dere cata Se gli dico Di sì Guardate quanto è bravo O accetto Sire È uno grande Noi per me Portare La tua parola Il tuo Il tuo saggezza Il tuo cazzo Che ti frega Nelle regioni salvagge Io gli dico Si forte Vi feire Non so che può Graffire Ma io gli dico Si forte Così facendo Ragazzi Guardate Proprio Tutto perfetto Ragazzi Tutto al massimo E ora arriva Sto qua Il nostro consigliere Grazie Sir Cedric Le azioni di Sir Cedric Ora Le regioni montagnose Non sono solo Non sono solo Ancora Selvagge Ma sono anche Corrotte Io gli dico Ma è stato veloce Sir Cedric È alla guida Di un esercito Di mezzi banditi Dovremmo mandare L'esercito Sì Sono mezzi banditi Sir Cedric Non sa fare un cazzo Quindi Quindi Lo tiriamo giù sul colpo E lui dice Mi arrendo Lasciatemi vivere Ti dirò dove è il tesoro Io gli dico di sì Perché tanto è inutile Ma alla fine Era un tesoro Proprio piccolo Dovremo Comerciare Con l'Oriente E tu ti fai fottere Perché so cosa succede Se tutto commercio Con l'Oriente Una delle nostre Una delle tue Decisioni Ucciderà Migliaia di innocenti È sempre Stato così Io gli dico Di no Così Porca Mi aspettavo L'effetto Contrario Vabbè Non abbastanza Di lavoro Per oggi Ti piacerebbe Un po' di pratica Mio Lord Certo che sì Così il popolo Va su Così Vigoletto Di combattimento Qui dicono Solo boiate Ragazzi I dialoghi Sono inutili Vediamo se Vediamo se Questa mossa funziona Sì L'ho ferito Bene Ok No Io dico Indietre Atteggiamo E pariamo Ok No Questo attacco Qua è rischioso Ragazzi Ma io dico Facciamolo Bene Ho vinto Non l'abbiamo ucciso L'abbiamo soltanto L'abbiamo soltanto Fatto maluccio Sei bravo In questo gioco Mio Lord Vuoi fare un altro Ranto Io dico di no Perché non ho tempo Da perdere Posso disegnare Tu puoi farti fottere Il re dell'ovest È stato informato Del nostro stato Ci sta attaccando Io dico Ecco qua Ritirarsi Raggrupparsi La scelta migliore In questo caso Perché Praticamente Ha scoperto informazioni Sul nostro esercito E ci stava attaccando Una nave È stata messa In quarantena E potrebbe contenere Una piaga Dovremmo Mettere in quarantena Il porto intero Io gli dico di No Per l'amor di dio Perché se no Ma vaffanculo Mi è capitata La morte nera E la morte nera Non sappiamo Cosa fare Di tutti questi cadaveri Bruciate I morti Aiutate i viventi Chiudete Bruciate i morti Aiutate i viventi I cereali Sono molto Ok Sì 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 Aumenta un po' il prezzo Sì non ho tempo Da perdere Perché adesso Il popolo Continua a scendere Un gruppo di persone È diventato Si è messo a cacciare streghe Io gli dico di no Ok Apparentemente questa Ok No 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 Il popolo puttane Chiudiamo i cancelli Il tuo popolo sta Sta morendo E porca troia La piaga è entrata È arrivata fin da noi E siamo morti Ragazzi Sto facendo Cioè per l'amor di dio Ragazzi C'è gente A volte se sei sfortunato Duri nemmeno un anno Sai Cioè durare Anche 20 anni Vabbè 20 o simili È una roba Abbastanza buona Ragazzi Io adesso Continuo a giocare Per conto mio E alla fine Alla fine Diciamo che Caricherò Finchè non Non arriverà Nel 1998 E potrò sfidare Il diavolo Ci si vedrà Nel prossimo gameplay Ciao a tutti ragazzi